Consolidamento dei tratti frenati, ripavimentazione stradale, restyling della segnaletica orizzontale e verticale. Sono questi i lavori di manutenzione completati oggi dal Genio Civile sulla strada provinciale 32 Ribera Cianciana per un importo complessivo di 1.200.000 euro, con l'obiettivo di ripristinare buone condizioni di transito in sicurezza per gli automobilisti, lungo tracciati stradali fondamentali per collegare non solo Ribera Cianciana, ma anche la statale 118 alla cosiddetta Maremonti, la cui progettazione esecutiva per l'ammodernamento del tracciato è stata già affidata ad un gruppo di professionisti per un investimento complessivo di oltre 5 milioni di euro. Siamo orgogliosi, ha dichiarato il capo del Genio Civile di Egrigento Rino Lamedola, di continuare ad offrire il nostro contributo per migliorare la viabilità interna che da troppi anni versa nell'abbandono e nel degrado per effetto di una grave carenza di investimenti, determinata in gran parte anche dall'abolizione delle province. Oggi, continua il dirigente del Genio Civile, la Regione ha assunto l'onere di supportare il Libero Consorzio dei Comuni Agrigentini, sottoscrivendo un apposito accordo istituzionale in virtù del quale il Genio Civile durante gli ultimi due anni, oltre ai lavori appena completati sulla provinciale 32, ha avviato una serie di interventi che saranno peraltro completati entro il mese di luglio per la manutenzione della strada provinciale Naro-Campobello e della provinciale 35 Portella di Sciacca-Luccasicula. A questi interventi si aggiunge la progettazione sempre eseguita dal Genio Civile per la riqualificazione del porticciolo di San Leone, la cui direzione dei lavori è stata affidata poi al Dipartimento Infrastrutture di Palermo, e i lavori progettati ed eseguiti sempre dal Genio Civile per il restyling delle strade agrigentine attraversate prima dal Giro d'Italia del 2020 e poi dal Giro di Sicilia del 2022. C'è ancora tantissimo da fare, conclude il capo del Genio Civile di Agrigento, per colmare il gap infrastrutturale del territorio agrigentino.